A seguito della disastrosa sconfitta italiana in Libia per mano inglese nell'ambito dell'Operazione Compass, il dittatore italiano Benito Mussolini si vide costretto a chiedere l'intervento tedesco in Africa per scongiurare la perdita della Libia. Hitler intendeva però occupare tutte le risorse tedesche per l'imminente invasione della Russia. Così acconsentì all'invio in Libia di un limitato contingente, composto dalla quinta divisione leggera e dalla 15ª divisione corazzata. Il contingente, seppur ridotto, sarebbe stato però comandato da un talentuoso generale di divisione, distintosi nella campagna di conquista della Francia, Erwin Rommel. Rommel arrivò in Libia il 12 febbraio del 1941. Il generale era formalmente subordinato al generale italiano Italo Gariboldi, ma nei fatti assunse su di sé la direzione delle operazioni, senza consultarsi coi comandi italiani a cui lasciò facoltà di seguirlo oppure no. Il 14 febbraio sbarcarono dunque i primi reparti tedeschi, mentre era atteso per l'11 marzo lo sbarco dei mezzi corazzati della quinta divisione leggera tedesca. L'Italia, per quanto poté, decise anch'essa di intervenire con forze più adeguate all'impegno bellico. Furono infatti inviate in Libia le divisioni corazzate Ariete e Trento, divisioni non all'altezza di quelle tedesche, ma comunque ben addestrate e capaci, se ben sfruttate, di dare un contributo significativo all'imminente campagna. A questo punto occorre precisare come gli inglesi fossero in grado di decrittare i codici tedeschi di comunicazione Enigma, potendo prepararsi per tempo alle mosse delle truppe dell'asse qualora queste fossero state comunicate allo Stato Maggiore tedesco. Dalla parte dell'asse va detto che lo spionaggio italiano era riuscito a mettere le mani sui codici di comunicazione militare americani, potendo così disporre di notizie affidabili sui piani britannici intercettando le comunicazioni tra gli ufficiali statunitensi. I britannici dunque, grazie ad Enigma, si convinsero che i tedeschi avrebbero operato una strategia difensiva e sguarnirono la Libia dei loro migliori reparti per dirottarli in Grecia, dove i tedeschi erano intervenuti per dar manforte all'esercito italiano in grave difficoltà anche in questo teatro operativo. Il 19 marzo Rommel si incontrò direttamente con Hitler, da cui ottenne il consenso per una offensiva in Africa, che scattò il 24 marzo e portò alla riconquista di El Agheila. La mossa di Rommel sorprese i britannici, poiché dalle intercettazioni dello Stato Maggiore tedesco si continuava ad intimare a Rommel una condotta difensiva in Africa. Il 30 marzo però Rommel, sicuro dell'appoggio di Hitler ed incurante delle premure dello Stato Maggiore italo-tedesco circa l'impossibilità di rifornire le sue divisioni continuando l'avanzata in Cirenaica, avanzò fino a Aghe-Dabia. Il comando britannico era in confusione, così come lo Stato Maggiore tedesco. Rommel però era dell'idea di mantenere l'iniziativa, spingendo l'offensiva più in profondità. L'esercito dell'asse fu così diviso in 4 colonne, che marciarono in profondità nella Cirenaica. L'improvvisa avanzata generò molta confusione sul campo e gli stessi generali Neame ed O'Connor, artefice della disfatta italiana durante l'operazione Compass, furono catturati dalle truppe dell'asse in un raid nel deserto. La Western Desert Force, vistasi privata dei suoi generali, fu così messa al comando del generale Pierce. Il 3 aprile le truppe dell'asse riconquistarono Bengasi e il 14 aprile posero d'assedio Tobruk, in cui si era serragliata la divisione australiana. A seguito dei primi assalti fu chiaro che la piazzaforte avrebbe resistito duramente, così Rommel inviò un distaccamento ad occupare il passo dell'Al-Faya, verso il confine egiziano, mentre procedette all'assedio del porto libico. Gli inglesi a questo punto constatarono l'arresto dell'avanzata tedesca e si organizzarono per liberare le truppe australiane dall'assedio. Churchill da Londra, per fare arrivare più in fretta i rifornimenti inglesi, decise di inviare verso la pericolosa rotta mediterranea un convoglio navale con 238 carri armati per poter controbilanciare le forze corazzate tedesche, la cui 15ª divisione era sbarcata in Libia a fine aprile. Il convoglio raggiunse Alessandria il 12 maggio, ma gli inglesi non poterono disporre dei mezzi appena giunti prima di giugno,
data la necessità di acclimatarne ed addestrarne gli equipaggi. Il 15 maggio intanto fu sferrata l'operazione inglese Brevity per testare le resistenze italo-tedesche sull'Alfaia, ma per la scarsità di forze con cui fu attuata l'operazione si risolse in un fiasco. Questa battaglia spinse però Rommel a rafforzare le difese dell'asse lungo la linea Al-Faya-Sollum-Haifa Ridge. Gli inglesi stavano infatti organizzandosi per un attacco più incisivo, ben decisi a liberare la guarnigione di Tobruk dall'assedio. Prevedendo un attacco meccanizzato sul passo dell'Al-Faya e su quota 206, Rommel vi aveva schierato dei reparti composti da pezzi contraerei Flak 88, che avrebbero dovuto essere utilizzati in modalità anticarro. Infine, nelle retrovie erano pronte ad operare le 2 divisioni corazzate tedesche, la già sperimentata quinta divisione leggera e la 15ª corazzata giunta da poco in Africa. Venuti poi a conoscenza dal servizio segreto italiano della preparazione di un attacco inglese per metà giugno, i tedeschi avevano proceduto a bombardare pesantemente Tobruk i giorni precedenti alla data dell'attacco, per impedire agli australiani di tentare delle sortite che avrebbero minacciato le retrovie delle truppe dell'asse. La Western Desert Force si dispose ad attaccare lungo 3 direttive le forze dell'asse. Il primo gruppo, composto dall'11ª Brigata di Fanteria Indiana, rinforzata con 19 carri armati Matilda, avrebbe dovuto attaccare il passo dell'Al-Faya, dai 2 lati circondandone gli occupanti. Il secondo gruppo, composto dalla 22ª Brigata Guardie e dalla 4ª Brigata Corazzata, avrebbe attaccato quota 206, per poi proseguire fino alla ridotta Capuzzo, mentre la 7ª Brigata Corazzata, costituente la sinistra inglese, avrebbe dovuto avanzare fino a quota 208. Il piano d'attacco aveva un difetto, l'assenza di riserve per contenere un eventuale contrattacco tedesco. L'operazione inglese prese nome Battle Axe e scattò il mattino del 15 giugno, come previsto dall'intelligence italiana, ma il primo gruppo diretto verso l'Al-Faya vide le proprie artiglierie insabbiarsi. I reparti proseguirono ugualmente l'attacco senza il supporto delle artiglierie e i carri Matilda furono velocemente messi fuori uso dagli 88 tedeschi, ben trincerati lungo il passo dell'Al-Faya. Al centro le operazioni inglesi procedettero bene e i reparti riuscirono ad occupare la ridotta Capuzzo e un battaglione del 22esimo riuscì anche ad occupare Musaid. Sulla sinistra gli inglesi invece finirono in un'imboscata che permise agli italo-tedeschi di distruggere più della metà dei carri britannici. Da questi primi scontri si vede la differenza di utilizzo tattico dei carri armati nei 2 eserciti. Per gli inglesi, infatti, i carri armati avrebbero dovuto confrontarsi coi reparti corazzati avversari per sgominarli, mentre invece Rommel assegnava ai carri armati il compito di incunearsi fra le linee nemiche ed accerchiarne i reparti. Per Rommel il compito di sgominare i reparti corazzati inglesi avrebbe dovuto essere solo di pertinenza delle artiglierie. Fu facile per i tedeschi quindi ingaggiare i reparti corazzati inglesi e fingendo di ritirarsi farsi inseguire laddove erano disposte le artiglierie anticarro ed in particolare i terribili Flak 88, unico pezzo dell'asse in grado di perforare le corazze dei Matilda inglesi e farne strage. Alla fine del primo giorno gli inglesi avevano conseguito con successo solo l'attacco al centro sulla ridotta Capuzzo, mentre gli attacchi sull'Al-Faya e sull'Haifa Ridge erano stati respinti con gravi perdite di carri armati. Il secondo Royal Tank Regiment era ridotto a 28 carri armati, al sesto ne erano rimasti solo 20, dei 50 iniziali, mentre la quarta brigata, che aveva iniziato le operazioni con 100 Matilda, terminò la prima giornata con appena 37 carri operativi. Rommel ormai aveva la situazione tattica chiara e decise di spostare sul teatro operativo le sue 2 divisioni corazzate. In particolare spostò la quinta verso l'Haifa Ridge e la 15ª verso il centro, col compito di ingaggiare duramente gli occupanti della ridotta Capuzzo, al fine di attirarvi più truppe inglesi possibili.
L'attacco fu sferrato alle 4 del mattino e obbligò gli inglesi a spostare la quarta brigata corazzata in difesa della posizione. La mossa tuttavia comportò la perdita di 50 degli 80 carri tedeschi. Gli inglesi poi riuscirono con una sortita ad isolare completamente i difensori dell'Alfaia, tagliandone le vie di rifornimento. Ai tedeschi andò meglio sull'Haifa Ridge, dove riuscirono ad attirare i mezzi corazzati della settima brigata corazzata in una trappola ed a decimarli lasciando la brigata a fine giornata con soli 21 carri armati. Si arrivò così al 17 giugno, quando Rommel decise di muovere durante la notte la 15ª divisione dalla ridotta Capuzzo verso l'Haifa Ridge, lasciando solo un gruppo di sbarramento a difesa della zona di Capuzzo. I tedeschi ora avevano 2 divisioni corazzate che fronteggiavano la settima brigata corazzata, minacciando l'accerchiamento dell'esercito inglese. Al mattino Rommel attaccò dunque la settima brigata corazzata inglese, occupando Sidi Suleiman alle 8. La situazione inglese cominciava ad essere disperata. Fu così che, senza aspettare ordini, il generale Masservy ordinò la ritirata del centro inglese, schierando però i carri Matilda della quarta brigata corazzata a protezione del fianco inglese. I tedeschi, non avendo il supporto dei loro 88, dovettero rallentare l'avanzata, lasciando il tempo agli inglesi di fuggire dall'accerchiamento. L'operazione Battle Axe terminò con una sconfitta per i britannici, che non riuscirono a scalfare i tedeschi dalle loro posizioni ed a rompere l'assedio di Tobruk. Tuttavia, Rommel non era riuscito ad accerchiare le truppe britanniche, lasciando agli inglesi la possibilità di riorganizzarsi per poter sferrare un nuovo attacco. Churchill era tuttavia furioso col generale Wavell, che decise di destituire sostituendolo col generale Auchinleck, il cui compito sarebbe stato di risollevare il morale inglese in Nord Africa, possibilmente con una vittoria.